Nel 29esimo anniversario della morte di Giancarlo Siani, il giornalista del Mattino ucciso barbaramente dalla camorra in piazza Leonardo, in città si tengono una serie di iniziative per ricordarlo. La giornata si è aperta con la deposizione di una corona di fiori del comune di Napoli presso le rampe Siani all'Arenella. Presenti rappresentanti delle istituzioni, delle forze dell'ordine e dell'associazionismo. Bisogna ricordare, preservare la memoria. E magari anche raccontare perché è morto Giancarlo Siani, perché ricercava la verità, amava fare il giornalista, aveva passione, è entrato in un ingranaggio più grande di lui, è stato lasciato solo, quindi è anche un monito per i giorni nostri. E no, per noi la fierezza di avere avuto Giancarlo come uno di noi. Quindi dobbiamo ricordarlo sempre con passione e con forza per l'amore della verità. Alla memoria del giovane cronista, divenuto simbolo di legalità e di impegno contro le mafie, è dedicato anche il premio Giancarlo Siani giunto all'undicesima edizione, promosso dall'Ordine dei giornalisti della Campania con il suor Orsola Benincasa, Il Mattino e l'Associazione Siani. Quando decisero di farlo zittire, farlo tacere per sempre, io penso che nessuno si aspettava che dopo tanto tempo la città, i bambini, i ragazzini e le istituzioni continuassero a ricordarlo nella sua, diciamo, veste di giornalista che racconta la verità, con la sua faccia giovane, sorridente, bella. Giancarlo in quella macchina, dicevo ieri, non è caduto, non si è abbattuto, si è solo accasciato da un lato. E oggi mi pare che veramente riviva in queste facce belle di ragazzi di Napoli. Le iniziative si concludono nel pomeriggio al PAN con l'inaugurazione della mostra per Giancarlo Siani e tutte le vittime della criminalità con proiezioni video e performance. Per il trentennale a Piazza della Legalità al Vomero ci sarà appunto l'Ameari per sempre come simbolo di Giancarlo, della verità, di Napoli come città contro la violenza e per un libero giornalismo e per sostenere chi ha il coraggio di raccontare la verità.